Non hai dei veri poteri! Possiamo vincere, fratelli! Fai solo a giocare di gambe? Fai solo a giocare di gambe! Io ti fermerò! Cadroia! Oh, compagno girovago! Vedo che hai incontrato la sorella della notte, ma al contrario degli altri sei vivo! Una spada laser... No, non nasconderla! Questo spiega perché sei vivo! Tu chi sei? Non devi aver paura di me, no! Sono solo un viaggiatore che studia la natura delle... ...culture estinte e dei filosofi morti! Studi le sorelle della notte! Ho studiato molte cose... ...ma sì, anche la sorella della notte... ...era una bambina... ...quando la guerra giunse fin qui... ...le è toccato veder morire la sua famiglia! Cosa sai di queste rovine? Oh... Non puoi immaginare quanto siano antiche! La sorella della notte e la sua stirpe... ...furono sedotte... ...dal potere che si cela lì dentro! Evita le rovine! O subisci lo stesso fatto? Combattete con me, fratelli! Non va sottovalutato! Dove corri? Fratelli! Rivendicherò tutti! Un colpo a segno! Sembra scalabile... ...ma con l'attrezzatura! Muori! Ci siamo riusciti! Con te ci si diverte sempre! ... Non vuole aprirsi. Non vuole aprirsi. Non vuole aprirsi. Non vuole aprirsi. Avranno la loro vendetta. Non vuole aprirsi. Dai, non morti! Non vuole aprirsi. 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 Aiuto! Ben fatto. Pagherai per la loro morte. Non vuole aprirsi. Non vuole aprirsi. Non vuole aprirsi. enemies. ially Quella sorella della notte ci sta dietro. Utilizzano la forza, ma non ho mai visto niente di simile. Andiamo in punta di piedi. Ehi, tu hai i piedi. Qualcuno sa che creatura volante è quella? Non voglio scoprirlo. Queste viscide bestie sono troppo veloci per la mia arma. Le sistemo in una nuova. Io riesco solo a innervarsi. Rune dei fratelli della notte. Ci stiamo avvicinando al villaggio. Ehi, B.T., mi serve qui. Cosa abbiamo? Fratelli, qui! Mi prenderò! Pagherai per i peccati dei geni. Fratelli, aiuto! B.T., uno spin, qui! Rema dalla paura! Eliminare l'inforzo! La tua morte è B.G. Mancato! Colpo a segno! Pensi di potermi eguagliare? Non sono messo bene, B.G. Mi sento meglio. Grazie. Fratelli, uno straniero! Eliminare l'incluso! Qualcuno è stato inseguito qui. Ehi, B.T. Facciamolo fuori! La pagherai, straniero! Sto... Dammi qua! Dammi qua! Le capelli! Ho capito! Avanzate su di lui! Bene! Grazie, BD. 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 Di là, se non abbiamo altra scelta. Beh, me l'aspettavo. I tuoi colpi sono deboli. Uno stim, BD. Grazie, BD. Diciti di andare laggiù. Diciamo, BD. Grazie a tutti. Tanta rabbia e furia. Come si può sopravvivere qui? Tanta rabbia e furia. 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 Andiamo, BD. Trovi sempre qualcosa. Sì, vediamo. Ti dispiace, BD? Ehi, BD. Vediamo cosa hai trovato. Qui mi serve aiuto. Tanta rabbia e furia. Tanta rabbia e furia. Questa rabbia e furia. Questa rabbia e furia. Buongiorno. Grazie a tutti. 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 Questa lotta è mia. Affronta il codardo! Mi colpirò! Vieni! Combatti! Seguitelo da vicino! Non puoi nascondere le tue debolezze! Statemi addosso! Dove sono le tue abilità? Paura! Paura, Jack! Dove corrono? P.D. Qui! Pagherai, straniero! Pagherai, straniero! Vediamo! Sì! Vediamo! No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. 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 No, no.